Le informazioni sono giuste e dovrebbero essere da queste parti Sichini Eccola là, quella stronza dell'apretore Stanno prelevando i campioni Avvocato, lei deve vedere perché tocca a lei adesso a sistemare ogni cosa Deve dimostrare che la mia fabbrica non c'entra Che non inquina un bel niente, altro che depuratore È una parola, ma non ce l'ha il naso, non sente? Ammoniaca, ammoniaca pura Però, fossero così tutti i prettori? Eh sì, è un gran bel tocco, De Cara la mia prettora di Belignano Te lo darei io il depuratore